E dopo la sigla futurista di Calcionapoli 24 parte il filo diretto. Buon pomeriggio a tutti voi da parte di Riccardo Catapano, con me come di consueto Emanuele Bernardo. Torna la trasmissione che vede voi come protagonisti. Chiamatelo 081 353 4588 per intervenire in diretta. La domanda di quest'oggi, ovviamente, per quanto riguarda le condizioni di Anghissà, è arrivato il report con il centrocampista camerunense che resterà ai box dalle 2 alle 4 settimane. Non ci sarà quindi dunque contro il Bologna, e la domanda che vi poniamo quest'oggi è: come lo sostituite Anghissà? Con Dombelé? Con Elmas? Cambiando modulo? Con Gaetano? Con Demme? Insomma, tante soluzioni. Chiamate allo 081 353 4588 per intervenire in diretta e dire la vostra. Caro Emanuele, siamo già pronti, giusto, per andare al telefono? Sì, allora andiamo subito al telefono. Dovrebbe esserci Luigi, se non vado errato. Luca, ho sbagliato io. Luca, ciao. Sì, ciao, buongiorno, buongiorno. Buongiorno a te, come stai? Abbastanza bene, voi? Bene, bene, teniamo come Diciamo sempre che botta. siamo in un buon momento, anche se Sì. visto i precedenti degli anni passati è meglio non esultare troppo forte, ci godiamo le vittorie, ma siamo con i piedi per terra, insomma. Certamente, esattamente, anche Allora, perché no, poi le insidie sono sempre dietro l'angolo, caro Luca. esatto, basta poco, infatti come abbiamo visto ci vantiamo di avere un centrocampista come Anghissà e poi basta Purtroppo. una partita che ci troviamo a non poterne usufruire, visto che sei fortunato. E a proposito, io ti volevo dire, avevo fatto una chiamata, non so se settimana scorsa, e non voglio fare lo iettatore, ma l'avevo previsto, il fatto che se tu continui a farlo giocare tutte le partite, poi prima o poi il giocatore arriva a infortunarsi, e questo è quanto Spalletti doveva prima dell'infortunio migliorare e prendere atto che tutti i giocatori, anche se mostrano una condizione fisica ideale, non sono invincibili e quindi rischiano di farsi male. Io Anghissà qualche partita nelle ultime 4-5 sì, non era al 100%. Esatto, ad esempio a Cremona io l'avrei lasciato fuori, avrei cominciato con Dembélé e Zielinski, quindi l'avrei fatto riposare con Elmas, perché a Cremona, o come con le squadre in media bassa classifica, diciamo tra virgolette, te lo puoi permettere. Chi metterei a posto di Anghissà? Diciamo che come ha detto Spalletti nell'intervista, molto probabilmente giocherà Dembélé, è giusto dargli una possibilità, e quello che gli manca, come ha detto Spalletti, ha quel passo felpato dove fa fatica a recuperare perché era lenta, poi quando parte la corsa, diciamo, si trova a 2-3 metri indietro agli altri, quindi se migliora su quell'aspetto lì, poi anche con il Liverpool abbiamo visto che il suo lo sa fare. Non è un giocatore secondo me da riscattare a 30 milioni di euro, perché mi sembra un po' troppi per quello che sta facendo. Magari si chiede uno sconticino poi al Tottenham. Magari si chiede uno sconticino, però io guarda, un pensierino a Barak, che ha preso la Fiorentina, che è stato in Napoli, era molto interessato, che gli è sfuggito all'ultimo momento. Con Barak centrocampista aggiuntivo, secondo me il Napoli avrebbe fatto la play, no? Quindi adesso manca Anghissà, i cambi li sta facendo molto bene lateralmente, perché Olivera si scambia con Mario Rui e Kvara lo cambia molto spesso a 60. Sì, esatto, Quindi gli risparmia quei 20 minuti finali di volta in volta. Esatto, però adesso quello che ti volevo chiedere è, secondo te cosa ne pensi? Perché il fatto che abbia forzato, diciamo, l'entrata di Osimhen con la partita dell'Ajax, e io mi aspettavo che entrasse Simeone, è vero che lui ha dato una spiegazione, una motivazione valida, che cercava qualcuno con i palloni alti, e dato che il Napoli stava schiacciando, gli serviva uno che partisse in contropiede. Come ha detto Spalletti, è molto testone, quindi gioca poco per la squadra ma molto per se stesso, e abbiamo visto la differenza in quella mezz'ora, 40 minuti che è entrato, perché il Napoli ha perso di qualità
sia a livello di gioco, sì, è vero, e per lui sarà un problema questo. Voglio sapere cosa ne pensi, perché adesso ha 3 attaccanti tornati sui 3, diciamo che possono dare il loro valore aggiunto. Osimhen a questo punto io della stagione lo vedo come più un'aggiunta che un titolare. È vero che è fortissimo, quindi non ce ne dimentichiamo, perché fino ad oggi è stato il nostro valore aggiunto nelle partite che conta, però considerato che si fa male spesso e volentieri, io volevo chiedere con te se pensi che nelle partite dove affronti squadre più chiuse è meglio partire sempre con Raspadori o con Simeone piuttosto che con Osimhen, e quando giochi in Coppa o partite di cartello, che con squadre che giocano aperte, parti con Osimhen. Tu cosa ne pensi? Luca, io innanzitutto ti saluto, ti ringrazio per lasciare insomma la linea anche agli altri. Adesso ti rispondo però subito. Bene, grazie per aver chiamato, un grande abbraccio a te. Okay. Allora, per quanto riguarda il discorso di Osimhen, io sono d'accordo con te. Victor deve mettersi di più al servizio della squadra. A me non piacciono determinati atteggiamenti di Osimhen, lo reputo un attaccante molto forte per quelle che sono le caratteristiche, cioè un giocatore aggressivo, un giocatore che mette in difficoltà le difese, un giocatore che va a pressare a 1000 all'ora, magari un po' indisciplinato tecnicamente e anche tatticamente, lui deve migliorare in questo. Per me resta lui in questo momento l'attaccante titolare del Napoli, però deve essere cosciente e consapevole che o migliora il suo atteggiamento oppure c'è un Raspadori e il Simeone pronti a rubargli il posto. Quindi vediamo, secondo me col Bologna parte Osimhen dal primo minuto. Io a Raspadori francamente farei fatica a rinunciarci però in questo momento, perché con l'ex Sassuolo il Napoli si esprime davvero molto molto bene. Insomma è un problema che poi gestirà Spalletti, sempre meglio avere problemi di abbondanza che problemi magari di eccessivi infortuni. Sarà un bel banco di crescita per Victor Osimhen questo periodo, perché deve dimostrare che non solo la squadra deve essere al suo servizio, e l'abbiamo visto anche con l'Ajax. Non mi piace quando si sbraccia, quando non gli passano il pallone e lui si lamenta, quando non legge bene l'azione e finisce in fuorigioco. Questi sono dei limiti caratteriali e tecnici di Osimhen. Se li corregge sarà lui il titolare del Napoli, se non li corregge a stretto giro deve sapere che alle spalle ha 2 giocatori che possono tranquillamente prendere il suo posto da titolare. Questo è il mio pensiero, Luca. Andiamo da Gennaro, stavo dicendo da gennaio, andiamo da Gennaro al telefono. Ciao Gennaro, buon pomeriggio. Ciao, buon pomeriggio Riccardo. Buon pomeriggio tutto a bene? te, tutto bene, tutto bene. Purtroppo insomma questo infortunio di Anghissà non ci voleva dopo quello di Rachmani, però il Napoli quest'anno lo vedo talmente tranquillo e sicuro che può andare avanti. Quindi. No, volevo sapere, ma sì, dagli esami fatti sì, si è saputo più o meno, sicuro che domenica non giocherà? Domenica non gioca, secondo me non gioca neanche con la Roma, Gennaro, perché queste tipologie di infortuni, anche se il Napoli non ha specificato il grado di questo stiramento, vanno dalle 2 qualche cosa dagli esami, sì, vanno dalle 2 alle 4 settimane, però dipende dall'entità. Il problema è che il Napoli l'entità non l'ha comunicato, quindi se tutto va bene, tra 2 settimane dovrebbe essere di nuovo a disposizione. Se è un qualcosa di un po' più grave potrebbero volerci anche 3 settimane. Quindi praticamente se ne riparla dai 15 ai 25 giorni, quindi bisogna vedere se rientra per fine mese e quindi fare le ultime 2 o 3 partite prima della sosta, oppure se è ancora più grave tornerà direttamente a gennaio. Quindi praticamente siamo già a 2 elementi determinanti. Sì. Ebbene, noi abbiamo sempre detto che la squadra quest'anno è attrezzata anche con doppi cambi, tripli, però sai com'è, quando tu ne perdi uno e poi ne perdi 2, comunque, perché già il fatto di aver visto la mancanza di Rachmani, che è tanta roba, spostare già Kim a sinistra, cioè a destra sì. Quindi mi è sembrato un po' spaesato. Più un'impostazione che altro, perché lui fatica un po' a impostare coi piedi, invece di solito ci pensa Rachmani. Quindi diciamo che già comincia ad essere un problema, ma comunque veniamo alla domanda. Attualmente chi lo può sostituire? Come lo sostituire? È l'unico che al momento
più o meno si avvicina a quelle caratteristiche Dombele. Sì, a meno che non vuoi far giocare Elmas o Gaetano poi. Esatto, però Gaetano lo vedo più, diciamo, come al posto di Zelischi. Sì. Poi non vorrei subito partire con Gaetano, subito, perché diciamo che fino adesso ha fatto qualche apparizione negli ultimi minuti. Diciamo che Dombele dovrebbe essere quello che al momento lo può sostituire. E poi non trascurerei naturalmente Demme. Esatto, bravo. Demme, io ero un patruto di Demme. Anche veramente io. A me piaceva in un determinato ruolo, perché poi non è che... Però quando il suo lo faceva era un rubapalloni veramente. Quando arrivò Gattuso fu lui che arrivò insieme a Lobotka. Lobotka non giocava mai, Demme giocava sempre, fu tra i migliori del Napoli in quella seconda parte di in stagione. considerazione, però non dai primi minuti, perché lui in effetti non ha giocato ancora, fermo da quando è iniziato il campionato, e quindi un po' di minutaggi perché poi bisogna vedere sempre la partita come si mette, caro Riccardo. Esattamente. Il resto, secondo me, anche per esempio sulla questione Osimhen, per me purtroppo deve giocare, perché Osimhen noi l'abbiamo visto talmente affamato. Quel gol che ha fatto, ha strappato proprio il pallone con tutta la foga. Sì, voleva segnare a tutti i costi. Sì. Diciamo che non trascurerei anche un fatto di far giocare due centrocampisti, Lobotka e Zelischi, anche ritornando un po' a quello che... Ma noi il 4-2-3-1, ma magari mettendoci magari anche qualche giocatore con caratteristiche e facendo giocare sia Raspadori che Osimhen. Magari dare un compito a Politano, ecco, di fare un po' più da regalo, insomma, di dare una mano al centrocampo per poter schierare Raspadori ed Osimhen e Kvaratskhelia, quindi secondo me ci sta pensando anche Spalletti, devo dirti con un la po' di verità. compiti, diciamo, un po' più difensivi da parte di Politano, che se poi metti Lozano, che attualmente sono un paio di partite che comincia ad entrarci dentro pure lui. Esatto, parliamoci chiaro, in attacco al momento, ringraziando a Dio, stiamo tutti bene. Sì. Tutti quanti scalpitano per essere protagonisti. C'è bisogno di un po' di sacrificio difensivo adesso, esatto, con le assenze. Bisogna vedere un po' Ostigard, perché io mi sono meravigliato quando ho visto Juan Jesus, però Io te l'avevo detto in settimana però che giocava Juan Jesus. Io pensavo che avesse schierato, perché il ruolo naturale a destra era Ostigard lo vediamo col Bologna però, Gennaro. E questo lo spero, ma anche perché, diciamo, è un calciatore che io l'ho visto già dall'anno scorso col Genoa, è veramente è un nazionale, quindi come non no? è che... E cominciamo a vedere pure lui. Ripeto, per me quando mancano già due pedine del genere, perché poi Rachmani negli ultimi tempi, diciamo, era una sicurezza. Come no? E lo stesso Anguissà, ora perderli tutti e due nel giro di qualche settimana, al di là di quello che dicono gli altri, che loro perdono pure loro i pezzi, vedi la Roma con Dybala. Sì, no, ma questo è un problema un po' per tutti, vedi il Milan, l'Inter che ancora non ha recuperato Lukaku. Quando si gioca ogni 3 giorni, purtroppo è così. Con tutto che c'hai una rosa di 24-25 calciatori, questo è. Riccardo, non voglio togliere tutto. Va bene, Gennaro. Ti saluto, buon weekend e forza Napoli sempre. Sempre un piacere parlare con te, un grande abbraccio. Amici. Ciao a tutti quelli che chiameranno dopo. Ciao Gennaro, un abbraccio a te. Grazie al nostro sempre presente Gennaro 78. Vengo a salutare un po' voi amici di YouTube, anzi vi invito come di consueto ad iscrivervi al nostro canale YouTube di Calcio Napoli 24, lasciare anche un bel like alla diretta. Saluto Raffa Pio Balzano, Mauro Nardos, Lina Vernaccia, Giovanni, London,
anche il nostro amico Facocero Sudato, Gennaro Sportiello, insomma siete tantissimi come sempre che ci scrivete, Luigi Gian Giacomo, Antonio Iantorno, poi Marek Hamsik, aspetta, avevo letto anche Alessio Ricciardi, perché altrimenti poi mi dici che non ti saluto, invece ti avevo letto. Tra un poco vengo a leggere anche le vostre curiosità su YouTube, anzi continuate a scrivere domande e considerazioni. Torniamo però prima al telefono. Pronto? Con chi parlo? Ciao Ricco, sono Peppe da vicino. Ciao Peppe, buon venerdì a te. Anche a te, grazie, sempre gentile Ricco. Ma figurati, figurati. Peppe, allora, dopo Rachmani si ferma anche Anghissà, nulla di troppo grave, dovrebbe tornare tra 2 o 3 settimane, però il rischio è di rivederlo poi direttamente a gennaio, poi bisognerà valutare giorno per giorno. A questo punto chi gioca? Ndombele? Gaetano? Ndombele. Demme? Elmas? Tu dici Ndombele, A proposito, ti sta piacendo Ndombele con la Cremonese, anche come è entrato con l'Ajax? Ha giocato bene, lo sai, pure con l'Ajax. Di fatto ha fatto il tiro che ha fatto il rigore, capito? Ha giocato bene, è piaciuto a me, devo dire la verità. Sì, ovviamente è un giocatore diverso, però anche a me non è dispiaciuto neanche con la Cremonese, anche se poi è stato sostituito. Certo, Anghissà in questo momento, caro Peppe, è insostituibile, perché come Anghissà ce ne sono forse 2 o 3 in questo momento in Italia. Però il Napoli, insomma, ha dimostrato che sa sopperire ai problemi. Quindi a questo punto ti chiedo, tu fai giocare Ndombele, ma che partita ti aspetti col Bologna? Perché occhio che questi ogni volta che arriva Thiago Motta sembra che è sempre all'ultima spiaggia e poi fa lo scherzetto. Bravo, come l'anno scorso con lo Spezia, quindi io non mi fido proprio, che qua dicono no, è l'ultima chance, poi lo esonerano di nuovo, no, la squadra non lo segue, poi arrivano qua e magari... ma quest'anno sono molto fiducioso, Ricco, te l'ho detto, non è come l'anno scorso. Sì. Allora è cambiato, capito? Cioè, non mi dà mai l'impressione di Napoli di andare in difficoltà, capito? È vero, hai detto una cosa giustissima, Peppe, anche a me da questa. Anche quando, sai, subisce il gol, fa un errore, continua a giocare tranquillamente ed è per una grande squadra questo è fondamentale, sì. Esatto, poi cominciamo a vincere, diciamo, le partite sporche, sai? Bravo. Con la Cremonese che non era facile, con lo Spezia, capito? Cioè, mi dà mai l'impressione di essere in difficoltà in Napoli. Bravo, vero. Vero, speriamo che poi però tutta questa sicurezza non si trasformi in un eccesso, vediamo, mettiamola così. Deve essere bravo Spalletti sempre a fare il sergente lì nello spogliatoio. Come te l'ho detto, campionato anomalo, perché poi ci fermiamo. Appunto, tra un mese esatto ci sarà l'ultima partita prima della sosta. Sì. Poi la preparazione, capito? Facciamo una specie di preparazione, seconda preparazione. Esatto, meglio così, perché poi Spalletti di solito a gennaio cala, invece quest'anno facciamo un'altra preparazione che tra l'altro ve lo annuncio e non ve lo annuncio, Calcio Napoli 24 non vi lascia soli anche durante la preparazione invernale, quindi potete restare tranquilli e seguire noi, perché noi ci saremo e non ti dico altro. Perché questi mondiali secondo me non mi guardo neanche. A guardarli si guardano, perché io li guarderò con interesse, e soprattutto i calciatori del Napoli, però è ovvio che li guarderò sempre con quel magone per dire ma come abbiamo fatto a non esserci. E vabbè, Raspadori, capito? esatto, ci voleva Raspadori prima, invece purtroppo Mancini se ne è reso conto adesso. E che vuoi fare, caro Peppe? Peppe, ti abbraccio. Sempre un abbraccio pure a te, sempre gente vicina, meno male che ci siete voi tutti quanti, Riccardo. Ma noi qua stiamo, non andiamo da nessuna parte, fin quando Emanuele Bernardo ci dice che dobbiamo restare qua, noi non ci muoviamo. No, non mi dovete muovere. E chi si muove, caro Peppe? Un abbraccio Peppe, buon weekend. Ciao, pure a te, grazie Riccardo, ciao, grazie. Grazie mille anche al nostro amico Peppe da Vicenza. Allora, buongiorno fratelli e sorelle dalla Corea, non riesco a capire il nome, ma buongiorno anche a te e a tutti gli amici from Korea. Belli fratelli coreani, un abbraccio circolare, scrive Mauro Nardos. Alessio Ricciardi, lo so che stai aspettando a me Alessio, io lo so, infatti ho visto subito il messaggio, non sia mai mi dimentico di risalutarti, facciamo come l'altra volta. Allora, leggiamo, London, servono pure dei centimetri in campo, se no sulle palle alte chi difende? Con Raspa, Lobo, Demme, Mario Rui facciamo i 7 nani, scrive London. Ed è anche un altro tema questo qui, caro London, perché Napoli quest'anno ha aumentato la sua fisicità, però
Mattias Olivera sulle palle aeree è forte, Osimhen lo sappiamo e lo conosciamo, Ostigard è fortissimo e dovrebbe giocare al posto di Rachmani nella prossima, quindi dipende, poi se li fai giocare tutti ovviamente cambia e rischi di soffrire, però secondo me Spalletti come al solito il suo turnover lo andrà a centellinare. Abbiamo Raffa. Abbiamo il grande Raffaele Pio Balzano. Sono onorato, guarda Raffaele, di averti al telefono. Sono anche io onorato. Buon pomeriggio Riccardo, ben trovato. Ben trovato a te, caro amico nostro. Come stai? Tutto bene, tutto bene. Raffaele, allora, tu adesso però mi devi dire, al posto di Anghissà, chi fai giocare? Ma guarda Riccardo, io sinceramente proverei diciamo un mix tra Gaetano e Demme. Proverei uno dei due. E questo è molto interessante. Restando sempre col 4-3-3 però, no Raffa? Ovvio, Certo. ovvio. Però hai detto una cosa interessante, perché anche secondo me Gaetano qualche minutino, anche Demme, poi d'altronde Raffa, qua anche Lobotka prima o poi qualche minutino di riposo lo dovrà pur fare, no? Ovvio, sì, no, ma pure Lobotka ha bisogno di riposare e non può giocare tutte le partite, sinceramente. Esatto, esattamente. Poi vediamo che cosa farà Elmas. Raffa, ma tu, io adesso però ti devo fare una domanda. Io ti cito Osimhen. Che combini, gli dico, che combini Osimhen? Perché? Appunto, che combini, che fai Osimhen? Che combini? Ma perché? Perché ovviamente, adesso stiamo scherzando, Victor è fortissimo, è entrato, è tornato, ha anche segnato ovviamente con l'Ajax. Però in questo momento, secondo te, non è un po' a rischio, visto che Raspadori, insomma, quando gioca Raspadori le cose vanno benissimo per il Napoli? Ma guarda, ti devo essere sincero, hai ragione Riccardo. Grazie. Hai ragione. Tu chi fai giocare col Bologna, per esempio? Se tu fossi Spalletti, facciamo mister Raffaele Pio Balzano, chi mettiamo contro il Bologna? Ma io contro il Bologna non lo so perché darei fiducia a Simeone. Vedi, né Osimhen né Raspadori, tu metti Simeone e ci sorprendi. Sei pronto per fare l'allenatore, Raffa, lo sai? Perché pure Spalletti spesso ci depista. Tu ci hai depistato, sei pronto per fare l'allenatore. E ci mancherebbe. Raffa, io ti abbraccio, è sempre un piacere sentirti, anzi ti ringrazio a te, Riccardo, ti ringrazio per tutti gli omaggi che ci fai, sei gentilissimo. Prego, è un piacere. Comunque un abbraccio anche ad Emanuele Bernardo, con tutto il cuore. Te lo abbraccio io, dopo gli do anche uno scappellotto da parte tua. Va bene. Ciao Raffa. Un abbraccio, forza Napoli. Sempre. Ciao Riccardo, ciao. Che bello, guarda che bello sentire Raffa, ti mette di buon umore. Raffaele Pio Balzano, uno dei nostri grandi follower. A proposito di follower, ragazzi, noi ci siamo quasi a 100.000 su YouTube, quindi iscrivetevi al canale di Calcio Napoli 24, poi facciamo una super festa, tutti ospiti di Emanuele Bernardo per i 100.000 iscritti Calcio Napoli 24, lasciate anche, siete pochini, qua, lasciate un like alla diretta in tutto ciò. Allora, Emanuele Calabro bravo, Gaetano dentro, Mauro Nardos invece, per lui deve giocare Ndombélé, Mario Grande, Ndombélé e Zielinski non possono giocare insieme. Questo è un bel tema Mario, perché io ti dico di più, Ndombélé dovrebbe giocare proprio al posto di Zielinski, come fatto a Cremona, dall'altra parte bisogna vedere un pochino, sono d'accordo, potrebbero essere molto simili come profili e quindi ci sarebbe da cambiare qualcosina. Dobbiamo andare al telefono? No, sì? Non ancora. Dobbiamo andare o non dobbiamo andare al telefono? Ok, ancora non dobbiamo andare al telefono. Buon pomeriggio. Non bisogna avere paura di giocare senza Anghissà, che tu chiami Anguilla. Io farei giocare Ndombélé, Luigi Giangiacomo. Dobbiamo andare al telefono, Emanuele, adesso possiamo? Ok, perfetto. Pronto? Con chi parlo?
Pronto caro Riccardo, mi dispiace che non vogliono passare per telefono perché io sono sempre Giuseppe da San Giorgio a Crevano, che Giuseppe, devo sempre logicamente anticipare la vittoria del Napoli. Ma tu devi chiamarmi sempre quando è venerdì. Lo so, sono stato una settimana fuori dai miei figli perché io ho 2 figlioli fuori al nord che non vedono il papà da quasi un anno e quindi non mi potevo esimere da non andare a trovare. Allora, diciamo, il Napoli è la prima tra le minori delle priorità, mettiamole sì. così. Però stai tranquillo che me la sono vista in un piccolo, come dire, bar di Riva del Garda. C'era questa sera soltanto io e mio figlio che si fa per il Napoli, quindi te lascio vedere. In terra nemica eri, però abbiamo portato la vittoria a casa. E questo è l'importante. Sempre. Giuseppe, dimmi la tua su Anghissà. Riccardo, allora, prima o poi qua qualche giocatore viene meno per motivi particolari, perché si gioca ogni 3 giorni, quindi io penso che ho visto che Dombele, diciamo, sta, come dire, salendo gradatamente di forma. Esatto. E io almeno col Bologna, devo dire la verità, con tutto il rispetto per il Bologna, per l'amor di Dio, però che possa sostituire tranquillamente Anguissà, fermo restando i due ancori che sono Zelinski e Lobotka. Sì. Qui per me vedo a centrocampo questo. Per quanto riguarda poi eventualmente, io continuerei, sostituirei forse Lozano perché si è stancato moltissimo. Sì, gioca Politano. E devo dire la verità, rispetto a tutto, io confermerei Raspadori e Kvaratskhelia e metterei nel secondo tempo poi Osimhen. Perché? Perché lui deve gradatamente andare in forma. Contro l'Ajax stava secondo me al 30-35%. Sì. Deve andare man mano in forma. Però aveva una voglia del 200%, questo ce l'ha sempre però. Con la Roma poi avremo l'Osimhen proprio al 100%, quindi io andrei gradatamente. Io sono d'accordo con te Giuseppe, non solo perché ho Raspadori al fantacalcio, però sono d'accordo con te. Il problema è questo, che lui, diciamo, nello stretto, lui c'ha un baricentro basso e mi ricorda tanto, come dice anche il nostro bravo Antonio e Gennaro, che ha molto di Romario, qualcosina, perché tira con tutti e 2 i piedi, destra e sinistra, quindi è difficile da marcare, perché non sai se tiri colpo destro o tiri sul sinistro, e poi è rapido tecnicamente di levatura eccelsa, sa dialogare, quindi al limite della rigore, e quindi poi ripeto, il Napoli ha tanta scelta che, devo dire la verità, poi c'è questo che oggi come oggi io, devo dire la verità, vedo uno Spalletti trasformato rispetto all'anno scorso, ma Spalletti non ti dà un minuto, diciamo, di stasi, sta sempre sul pezzo, e questo veramente gran merito al mister, sì, tantissimo. Spalletti veramente, guarda, gli dobbiamo tanto e continuiamo ad avere grande fiducia perché è eccezionale. Io dico di più, facciamo presto a rinnovargli il contratto. Guarda, qualsiasi cosa succede, stai tranquillo che lui il contratto lo rinnoverà, perché oramai è diventato proprio, ama Napoli e i napoletani, è entrato proprio nella nostra psicologia. Io lo vedo che quando parla gli occhi sorridono, perché dovrebbe, no, lasciamo stare il contratto, tanto questi personaggi non è che hanno bisogno di calore, hanno bisogno di sentirsi realizzati, hanno bisogno di avere motivazioni. E Spalletti è uno che ne ha proprio a bizzeffe. Napoli solo ti può dare, parliamoci chiaro, i soldi nella vita non sono tutto. E poi ti voglio dire un'altra cosa. Vai, velocissimo, quello che vedo è che il Napoli, qualsiasi squadra gioca, oramai questa è una specie di dogma di Spalletti. Tutte le squadre, o le piccole, le grandissime, li aggrediscono immediatamente, subito, palla a centro, all'attacco e subito ci hanno fatto 2 gol. Oramai è diventato un mantra. Sì, si parte sempre forte, quasi sempre forte. Sei d'accordo? Sì, sono d'accordo con te, Giuseppe. Anche da un punto di vista motivazionale, psicologico, tutti i giocatori sono veramente alla grande. Poi sta a lui fare, non so se vuole mettere Ostica, se vuole mettere Olivera, ma noi ci fidiamo. Noi non vediamo gli allenamenti, eccetera, non è che possiamo fare gli allenatori. Quello che a noi più o meno, ecco, la sensazione che ci dà è che per me il Napoli oggi come oggi è una delle migliori squadre d'Europa.
Lo dimostrano Europa. i risultati. D'altronde in questo momento già ci siamo nelle migliori 16 d'Europa. Vediamo come ci arriveremo. E poi ma quest'anno, ripeto, abbiamo una rosa molto molto cospicua, dove può scegliere sia per i giocatori per la tattica, sia i giocatori per il contenimento, sia per i giocatori per contropiede. Cioè lui come può giocare, così gioca, e gli altri si devono poi adattare al Napoli, non il Napoli agli altri. Giuseppe, tu sei d'accordo? Assolutamente sì, però ti devo salutare perché insomma sono tante le chiamate che arrivano. Per l'amor di Dio, dato che erano quasi 5-6 giorni che, vabbè, ieri, ma sono una settimana che non parlavo. Allora, ma tu devi chiamare, tu devi sempre chiamare perché sai perché. Come dire, di buon augurio. Esatto, va bene, bravo. Forza Napoli, Riccardo, sempre, grazie Giuseppe, un abbraccio anche a ciao te. A tutti. Allora, andiamo ancora con ovviamente in attesa delle altre chiamate, con i messaggi su YouTube. Mauro Nardos, il Bologna non affronta un buon momento, io non mi fido del Bologna, ma non mi fido di nessuna squadra, non mi fido di Thiago Motta, si è rotto pure Arnautovic. Non è che si è rotto, in questo momento si sta allenando anche lui ancora personalizzato. Ha parlato Thiago Motta, tra l'altro le dichiarazioni dell'allenatore del Bologna le trovate su calcionapoli24.it, e ha detto che ad oggi sarebbe escluso, ma ha detto ad oggi, quindi a me, secondo me, la sorpresina Arnautovic alla fine potrebbe esserci un po' di pretattica, quindi non lasciamoci intimorire. Telefono? Ah, perfetto, io stavo continuando a leggere i messaggi, c'era anche un messaggio di Alessandro Lucci, che non credo che sia la gente in questo caso, se no altrimenti salutiamo anche Alessandro Lucci. Pronto? Con chi parlo? Ciao Riccardo, sono Luigi da Casoria. Ciao Luigi, buon pomeriggio. Buon pomeriggio a te, senti, mi sono fatto una piccola controlla. Sì. Da poco mi sono svegliato, volevo vedi. sapere le condizioni di Anghissà, su per giù, i tempi di recupero più che altro. Hai fatto bene a chiederlo. Allora Luigi, oggi è arrivato il report del Napoli che parla di elongazione. Diciamo che in questo momento il Napoli non ha specificato quello che è il grado di questo stiramento di fatto per Anghissà, di questa piccola lesione. Da quello che ci arriva dovrebbe restare fuori dalle 2 alle 4 settimane, ergo dai 15 ai 25 giorni. Quindi se tutto va bene sono 2 settimane. Se invece poi il muscolo non reagisce come dovuto, però la struttura fisica di Anghissà la conosciamo e quindi potrebbe recuperare anche velocemente, e potrebbe restare fuori anche per oltre 25 giorni, quindi da valutare. Di certo le prossime 2 settimane non c'è, quindi neanche con la Roma credo che Anghissà ce la faccia. Ma per come la penso io, guarda, sinceramente Don Belé lo può sostituire proprio alla grande, perché come l'ho visto nelle ultime apparizioni mi è sembrato proprio un giocatore totalmente cambiato da quando è venuto. O sarà stato il fatto che Spalletti l'ha messo in riga, o secondo me si è messo pure la cosa che lui ha capito che non è che diciamo si è andato ad abbassare il suo valore di calciatore e quindi si è reso conto che è venuto in una grande squadra. Secondo me il problema più grande è Rrahmani, perché quello è secondo me il problema più grande, perché ormai la coppia Kim-Rrahmani si era ormai collaudata. Collaudata, bravo. Ho molto più diciamo paura tra virgolette dell'assenza di Rrahmani che non quella di Anghissà, perché Anghissà lo possiamo sostituire sia con Don Belé, ti ho detto come lo sto vedendo, e poi non ci dimentichiamo di Demme, che Demme pure c'è Elmas, c'è anche Gaetano teoricamente. sì, ci sono i calciatori in effetti. Va bene, ti ringrazio, grazie per l'informazione, sono dispiaciuto per Anghissà. Figurati Luigi, ma quest'anno insomma, sì, i problemi infortuni li stanno avendo un po' tutti, bisogna saper reagire. Luigi, vatti a bere un bel caffè adesso, dopo che sì, già l'ho fatto, il caffè, la sigaretta, e ti ho chiamato. Ciao carissimo. Perfetto, il tuo primo pensiero non ci fa che piacere questo. Ciao Luigi, buon pomeriggio, un abbraccio anche a Luigi, che vedi, si sveglia e chiama noi. Ciao, il primo pensiero, e questo a noi ci deve fare un onore pazzesco. Infatti è
così. Allora, avevo letto un altro messaggio. Mi aspetto che giochi Ostigard contro il Bologna, anche io, Salvatore Onina. In questa rosa fantastica Demme ed Elmas sono gli unici con meno qualità. Secondo me no, perché forse Demme ha un po' meno qualità, però ha caratteristiche differenti da Lobotka. Elmas qualità ne ha tanta, Elmas però deve mentalizzarsi. Elmas deve capire che basta anche un passaggio in meno, una finta in meno per essere anche belli da vedere e pratici. Quando Elmas lo capirà, io sono sicuro che questo potrà essere un giocatore molto forte. D'altronde Spalletti conosce le qualità di Elmas e ci sta lavorando, soprattutto sotto l'aspetto mentale, quindi io non sottovaluterei assolutamente Elmas. Rachmani tornerà a disposizione contro l'Inter, Salvatore Onina sì, poi contro l'Inter ce la fa abbondantemente. Ricordiamoci che contro l'Inter si gioca il 4 di gennaio. Ho letto un altro messaggio. Salvatore Onina, sempre ti aspetti Demme contro il Bologna? Gara in corso, titolare no, gioca Lobotka, però a gara in corso se si mette bene la partita io un pochino lo farei rifiatare Lobotka e metterei Demme. London, Riccardo, come lo vedi il paragone Kvaratskhelia a George Best? Insomma ragazzi, il paragone l'ha fatto Repice di Radio Rai. Non ci avevamo mai pensato, ma rivedendo qualche spezzone di partita lo ricorda moltissimo. Fisicamente sì, anche questo calzettone abbassato, il capello un po' più lungo, qualche movenza ce l'ha. Per il resto a me non piace fare paragoni, è un calcio diverso, però ha la genialità, ha quel tratto di Best che imprevedibile, quell'imprevedibilità, sì, quello ce l'ha, per il resto invece è abbastanza diverso. Mi auguro che possa Kvaratskhelia fare bene, non dico quanto George Best, che è una leggenda del calcio, anche fare la metà di quello che ha fatto George Best sarebbe importantissimo per Kvaratskhelia. Allora, SSC Napoli 24H, scrive Giovanni Iaccai, che non siamo noi immagino, dice che Anghissà recupera per la Roma. Non ci risulta ragazzi, per la Roma sarebbe un mezzo miracolo recuperare Anghissà, ad oggi è più probabile che possa tornare ad inizio novembre se tutto va bene, nella prima settimana di novembre. Andiamo al telefono però, pronto? Ciao Riccardo. Buon pomeriggio. Ciao da Reggio Emilia. Aspetta che non ti sento bene, Lucio. Ti chiamo da Reggio Emilia. Da Reggio Emilia, vedi? Come stai Lucio? Bene. Dimmi la tua su Anghissà allora. Non ho capito, scusa. Dimmi la tua su Anghissà, con chi lo sostituiresti Anghissà dopo l'infortunio? Dembélé. Ndombele, ok, quindi tu vai diretto, non Elmas, non Demme, non Gaetano, Ndombele. No, come hai detto oggi pomeriggio, Demme è nero per lo botto. Ah, ok. Senti, io ho visto il programma Mezzogiorno. Sì. Quello che è successo a Napoli per il disabili. Sì. Io sono una persona disabile, vivo a Reggio. Ok. Quando vado a vedere il Napoli del Sassuolo, non ho nessun... Non hai mai avuto problemi tu quando vai a vedere il Napoli? La prima cosa non si paga. Ok. Poi c'è l'entrata proprio per i disabili. Sì. Siamo giù, non siamo in mezzo ai... Ok. Tutti i tifosi alle nostre spalle. Sì. Questo però nel settore dedicato ai disabili. Esatto. Quello che è successo con l'Ajax è successo, diciamo c'è stato un ampliamento, quello era in curva e l'hanno gestito malissimo, caro Lucio. Sì, ma io non... No, mai. A te non è mai successo? Sento un po' male. Sì, Lucio, adesso ti sento. Dicevi, a te comunque nel settore dedicato non è mai successo? No. Ok. C'è un lato per i napoletani e un lato per i Va bene, io ti posso dire però Lucio che siamo in contatto anche con chi di dovere per capire perché ci sono state queste problematiche dopo questo ampliamento, perché non si era solo nel settore dedicato alle persone alle persone disabili, ma anche nella curva dove c'era questo apposita, diciamo così, spazio alle spalle dei tifosi. È stato gestito molto male, insomma abbiamo visto le immagini e stiamo lavorando affinché questo non accada nuovamente. Ho sentito stamattina per sì. il programma no, è venuto a sentire questo, sai, specialmente a Napoli. Va bene. Perché
Io sono 25 anni che sono disabile, ho 60 anni, e quindi so cosa succede Certo, quando stai bene e quando sei disabile. certamente. Allora la situazione è stata proprio brutta a vedere. Lo so, io ovviamente non posso essere nei vostri panni, quindi io non posso neanche immaginare che cosa si provi, però a maggior ragione noi vi diamo tutta la nostra solidarietà e ci batteremo ovviamente in quello che è il range delle nostre possibilità per far valere quelli che sono i vostri diritti affinché tutto questo non accada nuovamente, Lucio. Ti do la mia parola. Comunque grazie, sei bravissimo. Grazie mille a te, ti mando un grande abbraccio, Lucio. Buona giornata anche a te. Sì, ragazzi, noi abbiamo, tra l'altro ha parlato anche il sindaco Manfredi, leggevo poco fa, ha detto ci sono state a quanto pare delle problematiche anche per quanto riguarda gli steward, parleranno con il Napoli affinché tutto questo non accada nuovamente. Vi abbiamo mostrato quelli che erano i video di alcune segnalazioni dei tifosi che ci sono arrivati di queste problematiche per l'accesso dei disabili allo stadio, perché come sapete c'è stata questa implementazione voluta proprio dal Comune di Napoli, sposata anche dalla Società Sportiva Calcio Napoli, non solo la tribuna dedicata poi alle persone con disabilità, ma anche nelle curve sono stati creati questi appositi spazi. Il problema qual era? Che erano alle spalle delle gradinate e le persone, essendo in piedi, ostruivano tutto quella che è stata la visuale. Nonostante più e più volte più sollecitazioni, nessuno, né gli steward, né la polizia, né i tifosi stessi si sono degnati di sedersi per far guardare le persone con disabilità la partita. Loro hanno potuto iniziare a vedere la partita solamente dal 55esimo in poi, nonostante nel frattempo ci fosse gente che scavalcava, gente che faceva il cavolo che voleva. Noi ci sono arrivate queste segnalazioni e abbiamo non solo pubblicato quelle che sono le testimonianze di video e adesso siamo in contatto anche con le autorità. Oggi abbiamo parlato con Nino Simeone del Comune di Napoli affinché tutto questo non avvenga più e che arrivino anche le dovute scuse da parte, a questo punto, della Società Sportiva Calcio Napoli e del servizio steward, che non ha reso il servizio che dovrebbe, essendoci un regolamento d'uso che non è stato rispettato, e chi ha pagato sono stati i portatori di disabilità, in questo caso, che con le carrozzine non potevano vedere la partita. E quindi noi nel nostro piccolo di Calcio Napoli 24 ci stiamo ovviamente interessando di questo caso affinché non si ripeta assolutamente più in futuro. Ragazzi, noi siamo qui per voi. Qualsiasi segnalazione di disagi, di problemi, che siano al Maradona, che siano nei contatti con il Napoli, che siano nelle trasferte, noi siamo qui per ascoltarle, per accoglierle e se possibile darvi spazio, darvi voce. Quindi Calcio Napoli 24 e anche la TV e il sito di voi tifosi. Dobbiamo andare ad Angri? Non dobbiamo andare ad Angri, però dobbiamo andare al telefono. Dove andiamo? Pianura, ok. Pronto? Con chi parlo? Pronto, Antonio. Antonio da Pianura, ciao, buon pomeriggio. Senti, io vorrei commentare un po' il gioco che fa Raspadori. Sì. Io molte volte seguivo il Sassuolo e vedevo che comunque giocava un po' meglio di Scamacca ed era più efficace. Ok. Poi per quanto riguarda i cambi che ha fatto l'allenatore, che ha messo Juan Jesus e spostato Kim, io non l'avrei proprio fatto questo cambio, perché Kim al suo posto ha reso molto bene e al suo posto è entrato Juan Jesus, e per cui il rigore causato è stato causato proprio logicamente con l'Ajax. Il rigore è stato causato proprio da Juan Jesus, perché l'ha abbracciato proprio il difensore e l'attaccante. Un po' un rigorino quello, Antonio. Vabbè, era un rigorino, quello l'ha tirato giù, Ma per me era rigore, vabbè, io sono tifosissimo del Napoli. No, attenzione, quando si parla di valutazioni non si è tifosi, bisogna valutare oggettivamente, secondo me lì sono le cioè, anche l'attaccante tiene Juan Jesus però per la maglia, quindi sono le classiche trattenute che si hanno in aria, poi l'ha valutato come rigore. Secondo me, ovviamente il contatto c'è perché la tirata di maglia c'è, però se dobbiamo fischiare questi rigori ogni partita se ne fischiano 5-6 a partita, Antonio, quando c'è però io quello che volevo dire, per quanto riguarda l'attaccante che poi ha segnato il gol su azione, quello praticamente probabilmente se ci fosse stato Kim non sarebbe successo. Probabile. Perché
a quel posto là che si trova Kim era più alto e quindi avrebbe potuto contrastarlo, cosa che invece non è successo. Speriamo che Spalletti metta Ostigard perché se ci ricordiamo, Rachmani quando ha cominciato a giocare in Napoli ha fatto una papera colossale, poi mano a mano si è ripigliato e abbiamo visto che è andato avanti, ha levato il posto a Manolas, a titolare. Esatto. Sì, lui fece quell'errore a Udine nella prima partita, poi sì, comunque da quel momento in poi sempre fatto non bene, di più, quindi è in costante crescita. Praticamente ha levato il posto proprio al titolare. Sì, all'epoca era Manolas, poi gli ha tolto il posto ed è diventato lui il titolare. Sì, io penso può sbagliare qualche volta. Come no, tutti possiamo sbagliare, dai, ci sta. Però ci sta sempre l'appoggio che poi di Lorenzo che va a sopperire un po' alle deficienze del centrale. Poi un'altra cosa, per quanto riguarda... Vai, veloce Antonio, che poi ci sono altre chiamate. Per quanto riguarda, diciamo, sostituire Anguissa, io ci metterà Don Belé e poi sostituirlo in gara in corso. Ok. Solo questo volevo dire. Antonio, sei stato preciso come al solito, quindi io ti mando un abbraccio e ti ringrazio per averci chiamato. Ciao. Buon pomeriggio a te, grazie ad Antonio da Pianura. Siamo negli ultimi 10 minuti di trasmissione, ragazzi, chiamateci 081 353 4588, intanto io leggo qualche altro messaggio da YouTube. Gianni Iaccarino contro il Bologna, meglio Juan Jesus o Ostigard? Io metterei Ostigard questa volta contro il Bologna. Se in Champions avevo detto Juan Jesus, questa volta metterei Ostigard perché ha bisogno anche lui di giocare e di prendersi quelle che sono ovviamente le sue responsabilità. Andiamo al telefono però, giusto Emanuele? Sì, allora, pronto? Ciao, con chi parlo? Anche la mattina, adesso ti trovo qui. Ah, eccoci qua. Eccoci qua, Salvatore. Siete molto preparati. Da Catanzaro, giusto? Da Catanzaro, sono napoletano, ma vivo qua in Calabria, lo so. Che di solito vanno al nord, io sono venuto al sud. Fa caldo a Catanzaro? Si sta benissimo, giornata primaverile. Che meraviglia, si va ancora a mare. Esatto, sì. Qui ieri ha piovuto ininterrottamente dalla mattina fino alla sera, invece oggi meglio fortunatamente, anche un po' più caldo. Io lavoro, quindi non posso godermi tutto questo. Anche noi, quindi pioggia o sole non ci cambia niente. Fino a 2 settimane fa ti confesso che sono andato al mare di fine settimana. Ci sta. I bagni ottombrini sono quelli... È ancora più bello poi con l'umore che abbiamo in questo periodo. Siamo belli sorridenti, esatto. E ti posso assicurare che qua si stanno togliendo tutto il cappello, perché qua ci sono tanti juventini, milanisti, ce ne sono tanti, no? Qua, purtroppo, mi sa che loro tanto sorridenti non sono in questo periodo. Però ti posso dire che sto vedendo molta sportività, che tutti si stanno togliendo il cappello a dire veramente... Mi stanno facendo tutti i complimenti perché meno male, va. Per tutti gli amanti del calcio e dello sport è una goduria, ecco, vedere giocare il Napoli in questo momento. Vero, la sportività non deve mai mancare, lo sfottò sì, la sportività mai. La sportività ma perché poi il calcio è poesia, è sentimento, è romanticismo, non va. Bravo Salvatore. Maltrattato quelle brutte cose. Esatto. È bello vedere una squadra che gioca a calcio, poi se la squadra che tipi, voglio dire, poi siamo all'estero totale. Naturalmente stiamo, diciamo, tornando in tema. Vai. Visto che stiamo comunque, secondo me è stata fatta una preparazione ad alti livelli, perché è stata lì a Di Mare, è stata fatta proprio per partire proprio forte, no? Perché visto che poi interrompiamo a novembre, secondo me Spalletti l'ha organizzata proprio così, insieme al suo staff, questa preparazione. Naturalmente poi questo comporta che puoi avere degli infortunati, perché a giocare a quei ritmi poi, come abbiamo visto, poi anche già stava un pochettino, l'ho visto già. Non al 100%, sì. Non al 100%, già con la Cremonese l'ho visto nel secondo tempo che calava. Però se la forza di questo gruppo, che sembra veramente che non dipendiamo più dai singoli, no? Anche se i singoli naturalmente poi si esaltano all'interno di questo, diciamo... all'interno della squadra si saltano poi i singoli. Naturalmente anche questa è una grande mancanza, come anche Rachmani. Certo. Però la forza del gruppo secondo me possiamo fare. Io rischierei
Gaetano, lo so che è più... No, mi piace invece come... Allora, potrebbe sostituire più la Bozza, forse per caratteristiche, giusto? Mi sembra che è più... Sì, però avendo anche Demme... Già Gaetano ha fatto un po' tutto là, ha fatto la mezzala, ha fatto il regista, ha fatto il trequartista. Lui è un po' più offensivo, Gaetano. Però come ruolo secondo me ci può stare come mezzala destra. Diciamo che non mi sembra che abbia questo centrocampo irresistibile, insomma, magari che il palleggio li possiamo fare girare con sì, li facciamo, dobbiamo farli correre, dobbiamo farli muovere. Dobbiamo farli muovere, Gaetano potrebbe essere ideale, perché Dombele mi sembra che entra meglio a partita in corso, si è procurato rigore, ha segnato in corso, quando è partito all'inizio sembra che ha sempre sbagliato, no? Pure per Scaramanzia. Esatto. A memoria. Quando è entrato ha fatto bene, dall'inizio... Tutto fa brodo, anche la scaramanzia, soprattutto a Napoli. Ci attacchiamo a tutto, insomma. Però, ripeto, io gli ero fiducia a Gaetano e fare entrare poi Dombele. Ma non solo le condizioni di Demme, come sta Demme? Demme ancora non ha il ritmo partita, tutti i 90 minuti non ce li ha, deve, secondo me qualche spezzone deve giocare anche lui, un po' come Osimhen, deve gradualmente rientrare. Vabbè, Osimhen è mancato di meno, questo manca sì, un bel po', a maggior ragione, poi diciamo due fisici diversi, Osimhen è più esplosivo. Che Osimhen non si... Diciamo che subito mi sembra che non ha grande bisogno di ritmo partita. Ha fatto capire che vuole entrare, diciamo, nella forma migliore. Esatto, anche se posso fare una piccola considerazione, sembra che dal punto di vista della qualità, attenzione, sembra che con Raspadori si gioca un po' meglio. No, non sembra, in realtà è così. Però perché cambia il modo di giocare, magari risalta più all'occhio, ecco. Risalta più perché magari lega più il gioco, gioca più con tutti gli altri, invece Osimhen cerca... Cioè, mi sembra che pure come si dice, si innervosisce pure poi se non gira il pallone, no? Sembra perché lui va sempre in profondità e vuole sempre questa palla lui addosso. E questa cosa qui, vabbè, naturalmente sono due modi di giocare diversi, però meglio per noi, ecco, perché abbiamo veramente parecchie cartucce da sparare in questo caso. Perché poi con le partite che c'è da dare la profondità, con la velocità, voglio dire, le squadre che ci hanno dato spazio, per dire a Milan-Napoli, io avrei visto molto meglio Osimhen. Secondo me se ci fosse stato Osimhen avremmo fatto ancora meglio a Milano, per come ha giocato il Milan, perché il Raspadori in quella partita... Sì, nel primo tempo soprattutto. Ci sarebbe servito più Raspadori, perché io l'ho visto veramente isolato. Però fortuna nostra che l'abbiamo tutti, abbiamo anche Simeone. C'era un bel lavoro per Spalletti. Sì, però meglio questo problema qua che non averli, caro Salvatore. Ma facciamo, voglio dire, teniamoci belli tutti quanti. Esatto. Voglio dire che prima, purtroppo l'anno scorso abbiamo visto quanti sono mancati, che purtroppo dobbiamo giocare con Petagna, che con tutto rispetto non è a livello di questi qui. Non è Raspadori e Simeone. Con Mertens quando è mancato Osimhen, che comunque non aveva 90 minuti. Sì. Voglio dire, è questa la forza di quest'anno. Vero, abbiamo 18 uomini che sono tutti quanti, voglio dire, funzionali e di livello. Sì. Veramente. Io guarda, farei giocare Gaetano. Speriamo bene, lascio spazio agli altri. Forza Napoli. Sempre Salvatore, ti abbraccio. Ragazzi. Grazie per aver chiamato. Si fermerà per il mondiale e quello secondo me sarà un vantaggio per noi, perché poi possiamo recuperare e ripartire tutto da capo. Effettivamente, ma poi ve lo mostreremo noi da vicino, non ti preoccupare che noi non ci fermiamo durante il mondiale, quindi seguiremo il Napoli anche lì. Si fermano, diciamo, giustamente il campo generale, ma noi tifosi non ci fermiamo perché saremo sempre lì a raccogliere le notizie. Ma voi tifosi siete il cuore pulsante, figurati se vi fermate. Noi giornalisti facciamo il nostro e d'altronde siamo Calcio Napoli 24, figurati se ci fermiamo, quindi continuiamo ad andare avanti. Tutte le mattine vi seguo. Faccio un lavoro che piace, mi metto la cuffietta e quindi ti ascolto. Ti ringraziamo, caro Salvatore. Un abbraccio a te. Ok, un abbraccio. Grazie a Salvatore da Catanzaro. Allora, di che state parlando sulla chat di YouTube? Quando c'era Alessandro Marrazzo ha fatto un casino, molto maleducato. Ma chi, Alessandro? Ah, Antonio da Boscoreale. Ma ragazzi, ma se siete maleducati noi qua non vi accettiamo. Potete dire quello che volete, non potete assolutamente partecipare se siete maleducati. Se chiamate, fate il vostro sproloquio, attaccate il telefono, siete dei maleducati e quindi qui non avete voce. In zona Cesarini, chi abbiamo? Chi abbiamo in zona Cesarini che si è salvato in calcio d'angolo all'ultimo? Infatti mi stavo preoccupando che ancora non aveva chiamato. Pronto? Ciao Riccardo.
Tanto buon pomeriggio Riccardo. 16:58, ce l'hai fatta proprio, non sai neanche tu come. Vabbè, poi la colpa è tua. E che ho fatto io? Scherzo. Anto, allora, veloce, vai, vabbè, fino alla fine della trasmissione, a te la parola. Partiamo da Anghissà. grazie. Partiamo da Anghissà però. Anghissà è troppo importante per il Napoli. Non sono d'accordo con Luigi da Casoria perché l'assenza di Anghissà è più grave di quello di Ramani. Sì. La Raxmani è sostituibile, Anghissà ce la possiamo cavare un po' con Dembélé, però non è proprio così. Non è la stessa cosa, no. Poi togliamo Gaetano e Elmas da mezzo, devono entrare nel secondo tempo. Ok. Ma non devono partire mai titolari, e su due. La terza cosa, hai sentito Sacchi? Come no? Che ha detto quello che ha detto io ieri. Se ne è accorto dopo però. Ha sentito te, Antonio? Dove può arrivare il Napoli? E io dissi il Napoli può arrivare in semifinale. Speriamo. Quello Sacchi e Bicopia, hai capito? Cioè, quello Sacchi ha sentito il filo diretto di Calcio Napoli 24 e stamattina ha scritto lo stesso sulla Gazzetta. Come vedi, a una certa età c'è sempre da imparare. Certamente, ma non si smette mai di imparare, Antonio. E poi il fatto che Mora Spadori rassomiglia a Romano, io l'ho detto dall'inizio. Effettivamente è vero, sì, me lo ricordo, me lo dicesti proprio tu. Rassomiglia a Romano, allora questo 124... Antonio da Casoria 24 facciamo. Vabbè, poi l'ultima cosa, il risultato per domani. Vai. Partiamo da 2-0. Ok. Però io non te lo chiedo neanche. Raspadori o Osimhen, chi fai giocare? Ma secondo me Spalletti domani ci farà qualche sorpresa. Vedi? Nel senso? Per me deve giocare sempre Raspadori. È su questo. Pure quando sta Osimhen, attualmente. Io sono d'accordo con te, in questo momento io a Raspadori non ci rinuncio. Raspadori è il miglior giocatore che sta in Italia. Sì, io a Raspadori non ci rinuncio in questo momento, quindi sarà un bel problema di Spalletti. Guardaschello. Togliamo questi paragoni. Guardaschello sarà più forte di Berta. Speriamo. Perché è più potente. In tutti i modi è più veloce e più potente. Noi glielo auguriamo a Kvaratskhelia, francamente. Poi starà a lui disegnare la sua carriera. Perciò abbiamo Romario e Kvaratskhelia. Figurati un po'. Stiamo a posto per 10 anni. Non è male, Antonio. Non è niente male. Buon weekend. Buon weekend a te, Antonio. Un abbraccio, grazie mille ad Antonio da Casoria. E chiudiamo il nostro filo diretto con Antonio da Casoria, uno dei nostri fedelissimi. Allora, sì, che state scrivendo qui ancora del filo diretto con Alessandro? Ragazzi, ma non ci dobbiamo tornare troppo sopra, ve l'ho detto, chi vuole intervenire qui al filo diretto deve essere educato. Chi pensa di stare a casa sua, alza il telefono, alza la voce, dice le parolacce, sproloquio, eccetera, eccetera, senza dibattito e poi attacca il telefono, non è il benvenuto e non sarà più il benvenuto. Avete la chance, se ve la giocate male, sono problemi vostri, non certamente nostri. Allora, saluto Raffa Piobalzano che è intervenuto prima, mi hai fatto divertire un sacco, chiamaci più spesso Raffa. Lina Vernaccia, Alessio Ricciardi, Luigi Grande, Giovanni Davide Drago, poi Antonio Balisciano, Mauro Nardos, insomma ragazzi siete tantissimi, Nicolina Battista, Hernan, eccetera, non riesco a salutarvi tutti, ma siete tantissimi, anche Raffaele Iafulli. Domani io giochiamo domenica però ragazzi, non domani, con Sirigu per far riposare Meret, poi difesa quella, Rachmani sostituto con Juan Jesus, poi il resto uguale, Zielinski, Lobotka, Raspadori, Osimhen, Lozano, Kvaratskhelia, 4-2-3-1 super offensivo per te. Vediamo quello che succederà.
cari amici telespettatori. Emanuela, 17.03, abbiamo sforato di qualche minuto, mi ho recuperato il ritardo. Grazie sempre ad Emanuele e Bernardo, ragazzi, che cos'è? Che cos'è Emanuele Bernardo? Che ne so io che cos'è? È il numero uno dei numeri uno, però noi lo dobbiamo ogni tanto pungolare, dobbiamo fare le tiratine dei recchi, dobbiamo fare i cazziatoni in diretta, perché sennò lo dobbiamo tenere sulla corda, perché se è spronato Emanuele, regista numero uno d'Europa, altro che semifinale di Champions. Grazie Emanuele Bernardo, grazie a Giuseppe Gaudiero, il nostro grafico, grazie a tutta la redazione di calcionapoli24.it, grazie a tutti voi che avete chiamato e scritto su YouTube. Ragazzi, mettete like alla diretta di YouTube e iscrivetevi al canale di Calcionapoli 24. Vi lascio a quella che è la programmazione di CN24 TV, canale 79 del digitale terrestre. Un saluto e un ringraziamento a tutti voi da parte di Riccardo Catapano, che vi augura buon pomeriggio.